un bacio, un bacio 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 un bacio, un bacio, un bacio ma ragazzi siete assatanati come mai, come mai, non avete più notizie belle e fresche dovete inventarvi qualcosa su di me oggi e cosa si scuterà oggi? buongiorno ma un po' di un senso di protezione oh, hai scutto scusi Grillo scusi Grillo un attimo grazie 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 grazie